5, 4, 3, 2, 1, vai! 50, segnale, destra 3 più, stacca, per sinistra 1, destra 6, 50, sinistra 6, stringe, stacca, per destra 3 più, sali, per inversione sinistra, per destra 2 più, 100, paletto, destra 4, non tieni, per sinistra 5, stringi, 150, sul dossetto accendo destro, per sinistra 5 più, 50, sinistra 3 più, più Pela, 80, cambio strada, destra 3 più, no, vai, 40, sul dossetto, destra 6, 80, paletto, sinistra 5 meno Pela, tieni, 80, sinistra 6, 60, cambio strada, destra 3 più, no, occhio muro, per sinistra 4 più, 250, dai bidoni, destra 4 più, no, tenere, stesso tempo, 50, sinistra 5 più, stai largo, 80, cambio strada, sinistra 3 più, sfiora, 20, dosso più più, 100, dosso lungo, scende, accendo sinistro, 150, shikan, 3 più più, stai dalla tua, destra 5, 50, attenzione, cambio strada, sinistra 3 Pela, per destra 3 più Pela, vai, 40, dosso più più, 50, sinistra 3 più più Pela, 100, sul dossetto stacca, destra 4 più Pela, 80, sinistra 6, stringi, 50, destra 5 lunga, tieni, tabella, chiude, 4, vai, no, 80, dosetto, in destra 6, per sinistra 6, lunga, occhio, stringi, dosetto più più, 50, sinistra 6, 30, dosso, in accendo sinistro, stacca, cambio strada, sinistra 3, meno, 30, sul dossetto, destra 5, stringi, sinistra 4 più, tieni, per destra 6, 50, shikan, 3 più più, stai dalla mia, dosso, pieno, 40, sinistra 5, meno Pela, 80, mezzo, dosso, pieno, 200, bidone, dosso, salto, in sinistra 6 Pela, rete, 40, attenzione, destra 4 più, stringi, 100, cancello, destra 4 Pela, scivola, 80, palo, anticipo, sinistra 3 più, vai, dosso, pieno, scende, 250, palo, sinistra 4 più, Pela, stacca, 30, destra 3 meno, scivola, meglio di 2, per sinistra 2, sinistra 5, 30, dosetto lunga, sinistra 6, 50, sinistra 5 più, Pela, tenere, dosso, pieno, shikan, destra 4 meno, stai dalla, 100, scendale, cambio strada, destra 3 più, Pela, muro, vai, 80, stai dalla mia, shikan 3 più, sinistra 6, 80, Piri, tornante sinistro giù, scivola, 50, tornantone, destro giù, attenzione, stai dalla tua, shikan 3 meno, doppia, 3 meno, doppia, 100, muro, sinistra 5 meno, stringi, attenzione, interno, per destra 6, 40, stai largo, destra 6, 50, cambio strada, destra 3 più, occhio interno, 40, sinistra 4 meno, Pela, destra 3 più, stringi, vai, 80, destra 5 più, stringi, 80, alla pianta, sinistra 6, no, 50, pianta, sinistra 5 meno, sì, per destra 5 più, per sinistra 5, stacca, destra 3 più, vai, 30, sinistra 6, no, per accenno destro, 80, sotto sesto, stacca, 30, sinistra 3 meno meno, no, per destra 3 più, scivola, meglio di 3, per sinistra 3, no, per destra 3 più, vai, per sinistra 5, no, per destra 4 più, giù, 20, sinistra 3 più, per destra 3 più, più, per tornantone sinistra, no, 30, destra 6, 50, sul dosso, sinistra, destra 6, attenzione, destra 4 meno meno, chiude 3, scivola, piante, 30, sinistra 4 meno, no, 30, destra 5, chiude 3 più, più alla pezza, spiazzo, vai, 100, buco, sinistra 3 più, no, per destra 5, con destra, sinistra 6, indosso, dritto, 80, pianta, sinistra 6 più lunga, 150, muro, sinistra 5 più, stringi, stacca, per destra 3 più, no, 50, indosso, più, più, bravo, bravo, bravo anche te, 11.